Oh no! E' nuova notte di luccichi vagabondi, nei cieli scuri dell'emisfero boreale, notte di San Lorenzo, senza luna e senza nuvole, sfilacci di bagliori intensi quasi comete. E' breve notte di desideri eterni, abbracciata all'amata sulla spiaggia, notte dei primi turbanenti, in angoli distanti dalla polla, sorrisi, silenzi, sospiri, quasi niduvana. E' ancora notte di figli d'indiam del cervello, a sciami, indecisioni, prive di senso, notte dell'ultimo verdetto, per l'uomo che manca di difese, e in poca pigli pretestuosi, quasi giustizia. In questa notte di balconi aperti, dove l'afa di stagna indisturbata, oggi stanotte, nemmeno chiedo aiuto alla leggenda, e mi destino un ruolo di coerenza. Domani sarò principe del tutto o nulla.